Aspetta. La Santissima Signora e gli angeli si oppura alla vostra maestate tutte l'ore che sentate, sul suo favore incompatibile e la fede ritrite. Si gelosa senza spina, si distilla mattutina, si d'aurora, sole e luna, si a noi sempre lumi d'una. Si conosco tutto chiuso, fatto solo per Dio sposo. Si difonde e si gelato, se non c'entrare così caso. Si di vitro, olivo e parma, si furia faccia d'ogni arma. Si di ciglio tra le spine, e all'orare non c'è fine. Si di insomma, oh maraviglia, di Dio, madre, sposa e figlia. Ed in tanta dignità, pur cui sempre fissati, hanno altri miserabili, per la madre tutta amabile. Di quanto oltre che vi avevo, tutto fare non potevo. Oh, capissimo la sorte di patire mille morte. Su voi certo lo faremo, e di dire non ci saremo, che non fossimo macchiata, ma concessa immacolata. Tutto questo che ci temo, noi confuso come siamo. Voi degnate l'accettare, si soffetta e non guardare alle nostre grandi stati o gran madri di bontate. Già di tutte ne pensiamo e di cuore di pensiero, li volevo confessare senza averne a raccontare, che chi troppo avevo fito, disprezzato e incusimito, a Gesù che figlio vostro, Redentore e Padre nostro. Oh, che mai avete stato, non mi ha ingannato, e vi sia sinceramente, anzi, stassimo contenti, per la mala volontà, corrio presto alle peccate. Confessiamo già l'errore, siamo veri peccatori, non volevo più peccare, sembra Dio volevo amare. Ora, o madre immacolata, te mostratevi a noi grata, già che Dio m'ha destinato, che nemica lo peccato, se la testa si scacciassimo, è la prima di un passo, quando fossimo creata, o concessa immacolata. Te scacciate questo mostro, di la mente e con il nostro, vuol dire noi potremo, che devoti i vostri tempi, e se bene il tuo nemico, lo serpente furbo antico, dirà ognuno a voci forti, mentre in vita e alla morte, allontanati di mia, sogno figlio di Maria, madre pura e indiffata, e concessa immacolata. Ed allora trionfando, la vittoria cantando, tra le giubile dei canti, in paradiso con i santi, dirò sempre che lavorata la gran madre immacolata, di rivista sempre via la purissima immacolata concezione della beatissima Vergine Maria.